Eccoci qua, cari telespettatori. Intanto vi presento il nostro gradito ospite, ben ritrovato, dottor Giovanni Petrucci, grazie di essere qui con noi, Grazie. Che è psicologo del lavoro e orientatore professionale, e dopo capiremo anche bene di che cosa si tratta. Con il nostro ospite parliamo di un tema che è molto interessante e molto importante, il problema di incontro, mismatch, tra domanda e offerta nel mondo del lavoro e delle problematiche che i datori di lavoro incontrano quotidianamente, a prescindere dal settore rivestito, da dei ruoli ricercati, nel far entrare e rimanere all'interno dell'azienda in modo gratificante per chi ci entra, gratificante per chi riceve la prestazione di carattere professionale, figure nuove, di giovani soprattutto. Dall'altro lato, per i giovani incontrare, trovare quell'amore fatale, di qualche modo, dell'attività lavorativa che gratifica, soddisfa e fa sì che uno possa restare all'interno di quell'azienda. È così difficile, dottore. Ne parlavamo prima fuori onda, ma che cosa è successo secondo lei? Improvvisamente o è stato latente, poi post-Covid che ha segnato un po' un elemento di demarcazione, è scoppiato come un bubbone? Io sono di questa opinione qui. Erano fenomeni che già si vedevano e che avevano una loro progressione, che hanno avuto congiunturalmente al Covid un'esplosione. Quindi adesso, come dire, i nodi vengono al pettine e sono venuti al pettine, quindi la realtà è a questo. Mismatch tra domanda e offerta. Molte aziende non trovano lavoratori, ed è un dato di fatto, lo stavo dicendo prima. Molti candidati non trovano lavoro e questo è un altro problema. Andiamo a raccontarlo bene adesso. Raccontarlo bene è difficile, nel senso che il mercato del lavoro è molto complesso, molto vasto e variegato, ci sono tanti fenomeni che intervengono. Quando io sento una trasmissione in cui si fa il punto sull'unica colpa della questione è questa, ecco, io spengo. Perché? Perché non è mai una questione sola, non c'è mai un motivo solo per spiegare questo fenomeno che oggigiorno tocca tantissime aziende e tantissimi lavoratori. Sono fenomeni diversi che si intersecano l'uno con l'altro e di solito si peggiorano vicendevolmente l'uno con l'altro. Allora, di esempi ce ne sarebbero tantissimi. Facciamo qualche esempio. Allora, pre-Covid, quindi parlando di una, come dire, fatto salvo il fenomeno Covid. Una decina di anni fa un mio amico apre una pizzeria sul lungomare di Rimini. D'inverno sono tre soci, uno in cucina, uno in pizzeria e uno in sala. D'estate triplicano, diventano 9. E in questo periodo, maggio, questo mio amico faceva le selezioni per il personale, lui si occupava del personale di sala. Mi raccontò, così scherzando, ci incontrammo e mi parlò di questo problema. Dice: io vorrei avere la botola con i coccodrilli, come Zio Paperone dei cartoni animati, dei fumetti di Disney. Perché quando mi sento un cameriere che viene a fare il colloquio per la stagione lavorativa e mi chiede la domenica libera, io cosa gli dico? Io gli ho risposto: beh dai, sarà un ragazzino che ancora non ha ben capito come va il mondo. No, no, tutte persone. Lui intervistava, chiedeva colloquio, chiamava a colloquio solamente persone di una certa esperienza, persone che sanno come va una stagione sul lungomare di Rimini. E questi chiedevano la domenica libera, che è il giorno in cui si lavora di più. Quindi è fisicamente impossibile per un ristoratore dare... Ma allora che cosa è successo? Se uno sa, se è uno del mestiere, ma comunque anche non ci vuole scienza, perché immagino che se uno va a svolgere un certo lavoro ci sta. Certe anche aspettative, perché a un certo punto se lo chiede uno se l'aspetta. Cosa si immagina? Che il mondo del lavoro cambi e che faccia cambiare il fruitore di un servizio, di un bene? Questa è una bella domanda, credo che ognuno abbia internamente la sua risposta. Quando io sento lì tutti i giovani sono così, tutti i giovani non hanno voglia di lavorare, anche quello mi sembra molto diciamo errato, troppo generalizzato. In tutte le categorie di età c'è qualcuno che ha voglia di lavorare e qualcuno che ha meno voglia di lavorare. Non è che perché uno è giovane ha meno voglia di lavorare o uno meno giovane invece ha più voglia di lavorare, non vuol dire assolutamente niente, bisogna provarle. Le persone e le persone, quello che io mi spertico a dire con i miei assistiti, prova. Io vedo tanti candidati che hanno paura di rientrare sul mondo del lavoro perché hanno paura, mi sento dire per esempio, qui in questa azienda, nota, da un annuncio, questa azienda ho già capito, qui mi faranno fare delle cose che non voglio fare. Come fai a dirlo?
Ma perché forse dopo c'è l'imbarazzo a dover declinare, lasciare il lavoro, che alcuni hanno ancora questa ritrosia se non si trovano. Parlo di disoccupati, comunque. molto spesso io mi occupo di disoccupati, quindi magari persone che è da qualche mese o un anno, più di un anno, che sono fuori dal mercato del lavoro. A livello emotivo sento spesso una resistenza, una paura a rimettersi in gioco, rientrare nel mercato del lavoro. E stanno a casa. E stanno dolorosamente a casa in questo caso, vorrebbero lavorare, hanno voglia di lavorare, hanno paura, magari hanno avuto anche qualche brutta esperienza, però hanno paura di rimettersi in gioco perché hanno paura di fallire, per esempio, o di fare la figura degli stupidi, diciamo così. Dice: io sono un po' che sono fuori dal mercato del lavoro, vorrei rimettermi in gioco, però magari le tecnologie sono avanzate, non mi sento più adeguato. E questa cosa, grazie al mio lavoro di orientamento, anche grazie all'offerta formativa molto vasta che c'è, cerchiamo di colmarla. È vero questo, però c'è qualcosa che secondo me è scattato, per quello che lei come psicologo ha anche un po' da capire, ad indagare, perché anch'io conosco persone che per vicissitudini aziendali, di taglio del personale, cose varie, si trovano nel cammin della loro vita, quindi non tanto anziani ma neanche da pensionati e tutto, a dover lasciare quel lavoro, rimettersi in gioco, ricominciare con un nuovo contesto, una nuova azienda, nuove competenze e tutto, risulta psicologicamente faticoso. Sì. Non è forse che noi abbiamo una vita che è fatta di tante incombenze, tante, perché effettivamente è tutto un obbligo, un'attenzione, un limite, una cosa da pagare, figli, magari chi ha i figli da gestire, problemi sovranazionali, cioè incredibili, sovranazionali appunto, perché poi abbiamo queste tegole sulla testa che ogni tanto ci piovono. Queste spade di Damocle incombenti. Che non capisci neanche quanto la tua esistenza durerà tranquilla, e che inquietano e non consentono veramente di essere psicologicamente adatti ad affrontare un nuovo percorso. Potrebbe essere anche questo? Sì, sicuramente. Perché siamo esseri umani, insomma, in fin dei conti. Questo siamo. E allora, dall'altra parte, rifacendomi anche agli schemi che lei ha fatto, molto molto chiari e esemplificativi, non è che qualcosa anche bisogna venire incontro da un lato, come dice lei, forzare questa ignavia, questa sorta di blocco, ma dall'altro anche cambiare il mondo del lavoro. Sì, infatti io non penso ci siano i buoni e i cattivi, penso che ci siano tante persone che lavorano insieme, qualcuno è il capo, qualcuno è meno capo, però alla fine bisogna quagliare, bisogna portare a casa il risultato. Ogni tanto ci sono dei lavoratori o degli aspiranti tali che hanno questo tipo di problematiche, che quindi fanno fatica a rientrare nel mercato del lavoro, ma tante volte sono le aziende, parliamo di aziende in buona fede, perché dove c'è la cattiva fede il gioco si cambia completamente. Dove c'è buona fede, noi abbiamo delle aziende che senza saperlo non riescono ad intercettare i lavoratori giusti per loro, cioè quel tipo di lavoratore che fa al caso loro. E anche una volta che se lo sono casualmente o per bravura se lo sono trovate, fanno fatica a tenerselo. Perché un altro problema che si sente molto nelle aziende sono le persone che si licenziano. Ma non parlo di contrattini brevi, parlo anche di persone a tempo indeterminato che però dopo poco tempo lasciano il lavoro. Poco tempo o anche no, insomma. E le aziende perdono un know-how importante, più la persona è di anzianità all'interno dell'azienda e più il know-how che hanno accumulato è vasto e viene perso dall'azienda perché l'azienda non ha saputo tenersela, non ha saputo motivare queste persone a rimanere in azienda. Certo. Come mai? C'è una vasta gamma di risposte possibili. Ma c'è un filone comune, un elemento che in base all'esperienza che lei ha avuto e ai tanti colloqui che ha fatto, che continua a fare, i corsi di formazione, gli incontri con varie tipologie di lavoratori, un errore comune, un elemento sia da una parte che dall'altra? Poca comunicazione. Ecco, Poca comunicazione. Io mi sgolo a furia di dirlo. Se vedi che il tuo dipendente ha cambiato atteggiamento, cambiato stile, così via, parlaci, chiedigli cosa c'è che non va. Ovviamente in una piramide organizzativa, più è grande la piramide organizzativa, più questi meccanismi sono farraginosi, perché hai diversi livelli, ma io vedo anche in aziende dove c'è un capo e 2 dipendenti, fanno fatica a parlarsi di queste cose. E anche il dipendente che si sente in qualche modo scontento, la bocca ce l'ha, può chiedere, può fare notare in modo educato, in modo rispettoso, però il fatto non è che ci sia paura. Sì, anche.
E anche perché è difficile comunicare, è difficile esprimere i propri sentimenti. Nell'era della comunicazione dove tutto viene comunicato, tutto è difficile comunicare. Esatto. Anche si fa i prima giovani, anche ad affidare ai social il proprio scontento che non dirlo in faccia al proprio titolare dicendo guarda, banalità, guarda ieri mi hai sgridato davanti a un cliente, questa cosa mi ha dato fastidio. Io posso avere sbagliato e ci sta, però di farmi fare questa figura davanti a un cliente non è né piacevole per me né credo piacevole per il cliente. Prova a pensare, vai in un'azienda, uno studio professionale, qualsiasi essa sia, e vedi il titolare che sgrida il dipendente che ti sta, con cui stai avendo a che fare, la tua immagine dell'azienda non è proprio... Delle migliori, assolutamente. Però è difficile dirlo. Anche il datore di lavoro che nota che c'è un problema, che cosa fa? Prende il dipendente e lo sgrida davanti a tutti, no? Così ne facciamo un esempio per... Non siamo nell'impero romano. Allora, la buona educazione e la buona comunicazione direbbero ok, isolo questa persona in un momento in cui c'è modo e contatto, gli faccio notare che quella cosa che ha fatto non andava bene e per piacere di non rifarla più, ragionandoci un po'. Ci perdi tempo, è una perdita di tempo? No, è un investimento secondo me. Questo tatto, esatto, questo tatto, questa delicatezza, questa empatia. Empatia, anche bellissima parola, molto bistrattata purtroppo. Esatto, questa empatia si impara perché stiamo parlando di situazioni dove magari, prescinde dall'età del datore di lavoro, perché molte volte abbiamo trovato anche situazioni di datori di lavoro giovani che proprio empatia non ce l'hanno e non riescono a comprendere come la loro azienda sia bloccata e non trovino collaboratori, quindi non vuol dire questo. Si può imparare e quindi si può in qualche modo accendere una fiammella, lo chiedo a lei come professionista del settore. Certo, assolutamente. L'empatia è una dote umana che abbiamo tutti, chi più chi meno, come fosse un muscolo, tutti abbiamo i muscoli, c'è chi li allena di più e c'è chi li allena di meno. Quando uno sente la necessità di avere questa performance in più, la allena. L'empatia non si allena in palestra, si allena facendo dei corsi, facendo delle attività, delle consulenze individuali, eccetera, eccetera. Gli psicologi questa cosa la insegnano da anni, che sia a livello personale per risolvere i propri problemi personali, ma anche a livello aziendale. Ma come fa un lavoratore o più lavoratori che magari si rendono conto che c'è questo problema a dire al proprio superiore, può essere anche dirigente o quant'altro, fatti un corso per acquisire maggiore empatia, non sai dire le cose, noi siamo sovraccarichi di lavoro perché non entrano altri collaboratori perché diciamo, il clima aziendale che si è venuto a creare, come si fa? Non ho la più pallida idea di come rispondere a questa domanda. Io tengo dei corsi di comunicazione per le aziende e molto spesso mi mandano i dipendenti mi dicono, sai, quello che dovrebbe venire al corso sarebbe il titolare. Esatto, immaginavo, perché ho visto anche questa cosa qui. E a quel punto cosa fa chi tiene lei? Io cerco sempre di fargli dare il buon esempio. Se vediamo che un titolare è magari un po' rude con i clienti e mi rendo conto che questo atteggiamento con certi clienti può essere fastidioso e può rischiare di perdere clienti. Allora io cerco di far capire al mio titolare, facendo finta di essere io nei panni, che questo sistema non va bene, gli faccio vedere come si gestisce un cliente in modo più educato, gentile, accogliente, inclusivo, mettiamo l'aggettivo che vogliamo, e vedere che questo cliente è più soddisfatto. E magari il titolare mi dice, ma sai che sei stato bravo a gestire quel cliente, anche un cliente magari un po' ostico, uno di quelli che, come dire, ti fa venire nervoso, no? E dice, però sei stato bravo a gestirlo, te lo sei portato a casa lo stesso e gli hai fatto comprare, diciamo, qualcosa. Come hai fatto? Perché tu ci riesci che sei un mio dipendente, io che sono il titolare non ci riesco? E quindi è un'autoanalisi che deve essere fatta. Diciamo che gli dai un piccolo stimolo a far vedere che c'è una realtà possibile, c'è un'alternativa possibile, gli fai venire curiosità. Esatto, tornando, io qua ho tra le primissime slide che sono state portate, che però dove fissano proprio dei punti, perché dopo la prima che era mismatch, che è il tema che stiamo ad affrontare, c'è possibili motivi di questo scollamento. Alcuni possibili motivi, aggiungerei, perché non pretendo di conoscere il mondo mondiale, io vedo nel mio lavoro quotidiano alcuni problemi e quindi mi sono posto questi problemi, magari alcuni non
Quello che mi non li ho mai colpisce, esatto, considerati. mi colpisce, magari chiedo anche ai nostri telespettatori di fare delle riflessioni se si trovano in questa situazione, è la difficoltà a far incontrare candidati e aziende. Nell'era del digitale, in cui tutto si comunica con tutto, eccetera, è mai possibile questo problema? Assolutamente. Cioè, chi magari ci sta ascoltando e ha il figlio, nipote o quant'altro che dice ma non trova come... È possibile? Sì, perché ci sono appunto nell'era della comunicazione dove si comunica tantissimo, però i canali sono completamente frazionati, per cui c'è chi cerca solo attraverso i social e alcuni social, c'è chi cerca solo attraverso siti di annunci, alcuni siti di annunci e così via. In realtà i canali di reclutamento delle aziende sono tantissimi. Infatti, ma è vero, perché io stavo guardando appunto questi canali di reclutamento in base a questa, proprio per questa trasmissione e anche per altre simili, e ti sembra che quei canali ufficiali, istituzionali siano il mondo, no? Dici, beh, caspita, ho guardato nel canale quello istituzionale, Camera di Commercio, Regione, eccetera, quelli saranno raggruppanti il mondo delle opportunità, e invece anche lei dice assolutamente no. No. Però è mostruoso, perché allora uno dice ma quali allora possono essere delle vie migliori per trovare, per incontrare l'azienda, o l'azienda dice quale può essere la via migliore per incontrare il candidato che abbia le competenze richieste. Qua andiamo al secondo punto anche. Ecco, uno dei miei mantra con i miei assistiti è cercare lavoro è un lavoro. Questo abbiamo capito. Ecco, però cosa vuol dire? Che va fatto in modo preciso, puntuale, sistematico. Non c'è un solo canale di reclutamento? Bene, mi studio quali sono, da candidato, da ipotetico lavoratore, da candidato appunto a cercare lavoro, mi studio quali sono i canali di reclutamento delle aziende nel mio settore, perché poi ci sono tanti settori produttivi che possono avere canali diversi, e li vaglio tutti. E mi faccio la mia agendina e dice oggi guardo LinkedIn, domani guardo gli annunci di questo sito, domani guarderò i giornali, domani farò un piano strategico di ricerca su tutti i vari canali. Non c'è un canale giusto, un canale sbagliato, esatto. C'è quello dove c'è l'annuncio che fa per me. Qual è il canale giusto per presentarsi? Allora, perché questo è l'altro problema, vai, porti il tuo curriculum, ma magari lo riceve la segretaria, lo mette nel cassetto e sparisce. Oggigiorno ormai non ti dicono neanche più, ti dicono no guardi non prendiamo più il cartaceo, non stia neanche a darcelo, esatto. Una volta lo prendevano e lo cestinavano, adesso invece proprio dice non lo vogliamo neanche, manda tutto per email. E la mail che viene naturalmente, se va bene, viene stampata, comunque messa in archivio. Sì. Allora, Forse. e voi sapete benissimo che poi quando andate dal datore di lavoro che disperatamente cerca, non ha neanche vagliato tutte le mail che gli sono arrivate, anche questo. Quindi questo è un nodo importante, cioè il primo punto, difficoltà a far incontrare candidati e aziende, è un punto grosso. Assolutamente. Per cui io quando ai miei assistiti gli dico sempre, vedi un annuncio di lavoro, tante volte i siti di annunci hanno un pulsantino candidati, clic. Ci pensa lui, io sono a posto e dormo sonni tranquilli. No, io non mi fermo lì, io cerco di capire, quell'annuncio molto spesso è anonimo, ma molto spesso non è anonimo, c'è il nome dell'azienda, allora vado a cercarmi l'azienda, cerco se c'è un referente, se c'è un'email specifico tipo selezioni@azienda.it e mando il curriculum anche lì. Come dire, il mio curriculum in qualche modo devo arrivargli, col piccione viaggiatore o per email, loro devono avercelo. Non è detto appunto che il pulsantino candidati che c'è sul tal sito arrivi veramente a destinazione, venga letto, venga aperto. Io nel dubbio lo mando a tutti i canali possibili. Se LinkedIn, che è una risorsa enorme, fantastica, per chi non lo sapesse, è un social network tipo Facebook, però di stampo lavorativo. Iscriversi a LinkedIn è un po' come pubblicare un curriculum online. E LinkedIn, il sistema, ti aiuta a costruire una rete professionale suggerendoti come non amici ma come contatti persone che hanno lavorato nella stessa azienda nello stesso periodo e così via. Moltissimi responsabili delle risorse umane sono iscritti a LinkedIn. Se io vedo un annuncio di una tale azienda oppure quella tale azienda mi interessa perché so che fa qualcosa di bello per me o so che io potrei essere spendibile in quell'azienda, posso fare qualcosa di utile per quell'azienda, vado a cercarmi il responsabile delle risorse umane di quell'azienda su LinkedIn e gli scrivo un messaggio. Infatti questo potrebbe essere, che uno dice magari è l'uovo di Colombo, però magari non ci pensa. Magari su LinkedIn quell'azienda ha già degli annunci pubblicati. Quindi cerco di capire che tipo di personale cerca, dove lo cerca, se cerca personale junior o cerca personale senior, diciamo, mi studio un po' la situazione.
Su quell'azienda che mi piace particolarmente. Sull'azienda che piace particolarmente. E qui conta la presentazione dell'azienda. Ma come si fa a sapere? E questo è un altro problema, perché questo ho parlato con diversi anche giovani ma anche non giovani. Se all'interno di quell'azienda c'è un clima aziendale, e questo è un altro problema, anche per i non tanto giovani, attenzione, certo. Perché ci sono persone che rivestono dei ruoli di un determinato tipo all'interno di un'azienda, sono diciamo non soddisfatti di questa situazione, avrebbero tantissime opportunità, ma per paura di incappare nel peggio, perché il peggio non c'è limite, non fanno neanche il tentativo. E quindi si trova appunto questa situazione, insoddisfatti loro, insoddisfatti del lavoro che fanno, non gratificati, tutto un sistema, un gatto che si morde la coda. No? Assolutamente. Allora, come si fa a capire? E tanti dicono, ma ci sono certificazioni, c'è qualcosa o devi basarti su che cosa? Sulla telefonata che fai a una persona che lavora lì dentro, che non si sbilancerà mai, poi tra l'altro ovviamente. Anche questa è una cosa importante, perché il clima aziendale adesso rispetto al passato non è più la ricerca del lavoro, è il lavoro che ti fa star bene, quindi la ricerca del posto dove puoi stare anche bene. Giustissimo. E quindi tanti non lasciano un posto anche se non stanno bene per paura di finire in un posto dove magari possono star peggio. Ed ecco il perché, però questo è il problema, uno dei problemi principali delle aziende che non trovano, no? Magari invece sono dei luoghi ideali. Appunto, io credo che da una parte ci siano gli interlocutori, dovrebbero cercare di fare un passettino alla volta uno verso l'altro fino ad arrivare a un accordo. Io nel mio ruolo tiro un po' da una parte, un po' dall'altra finché a volte funziona, a volte no, ma finché riesco a farli mettere d'accordo. È vero che l'azienda tutte le aziende dovrebbero lavorare molto sul clima lavorativo, sul clima aziendale. Perché? Lavorare stressati, lavorare con dei conflitti inutili, lavorare in modo sotto pressione e non gratificato non piace a nessuno. Io non ho mai conosciuto nessuno che dicesse che a cui piace una situazione del genere. Quindi per conquistare fette di mercato, ma conquistare anche belle teste, bei lavoratori, bisogna lavorare su questo clima. Alcune aziende non l'hanno ancora capito, alcune aziende magari hanno ancora una mentalità passata in cui invece il lavoratore è un ingranaggio del motore, lui deve girare e se non gira prendi l'ingranaggio e lo sostituisci o gli dai due martellate finché non torna a funzionare. È questa la mentalità che vogliamo? Assolutamente no. Allora, torniamo su questi temi, abbiamo un brevissimo intervallo pubblicitario, c'è anche un'altra questione che va affrontata, lo scollamento tra disponibilità lavorative e richieste aziendali. Altra grossa questione, come fare, cioè nel senso che io ho una certa competenza, professionalità, ma l'azienda ne chiede magari altre. Non è una cosa di cui andare tanto orgogliosi e fieri né da una parte né dall'altra, però le aziende chiedono allora che gli studenti, i più giovani, escano dal mondo dello studio già pronti, belle fatti per entrare nel mondo del lavoro. Non succede così, esatto, bravo, in bocca al lupo. E allora continuiamo a parlare di questo tra pochi secondi.